soltanto Febo stinse l'operosa forza che fila vaglia e il capo incide nel succo della vite soporosa. E con le parche Tanato deride, che risospinge dall'amico Admeto nel baratto che Alcesti non uccide. Le Moire, dietro l'argine più lieto del cielo, dove Apollo sempre splende alla vita, nessuno sa in segreto come di ognuno reggano le bende, filando in mille mani il suo destino. Cloto, che lesta le conocchie appende forse alla volta più profonda, il lino, del levigato legno svolge e spossa, mille spole ruotanti nel mattino, gonfie di filo, che abbondante addossa. Perché l'Achesi ignora che dispone, ed Atropo imprevista nella mossa. Selva di adunche dita, nel ciclone dei fusi, che perenne il tempo versa, di Cloto che li afferra e che li pone. Voltando il capo l'Achesi imperversa, come non sappia il tratto che misura, ma in mille tracce è lucida e diversa. Il ghigno nero, aperto alla cesura, infossato nel teschio che dirige, l'orbita vuota all'ora che matura, senza mai norme nel capriccio vige, all'improvviso taglio rompe e grida che ripercuote il tonfo nello stige, e che nessuno sa dove si annida.